Il mio nome è di Giuseppe Manfrè. Non avevo ancora 18 anni e i miei giorni erano stati felici. Portavo con me l'amore dei miei cari e l'affetto di tutti gli amici. Regnava la pace nel mio cuore, mai avrei pensato di avere nemici. 18 anni ancora non avevo e sono stato prelevato da un governo scellerato, di divisa e fucile attrezzato. Poi, dopo avermi addestrato, a far la guerra mi hanno mandato. Non avevo ancora 18 anni, ma al fronte fui inviato, là dove il tuo nome è solo soldato, là dove la vita val meno di un soldo bucato, dove io e un nemico, anche lui senza peccato, combattiamo per un ideale di cui ancora non abbiamo capito il significato. 18 anni ancora non avevo e per altri 10 ho pensato che della guerra gli orrori ho conosciuto e della vita i veri valori ho scordato. Ho patito il freddo, il sonno, la fame, la sete. Ho persino maledetto il giorno in cui sono nato e non avevo ancora 18 anni. Con me e come me tante giovani vite inermi sul campo sono restate. Oggi una piazza, 1000 piazze ci ricordano, ma non ci ridaranno più quel soffio vitale e le nostre anime per sempre grideranno pace, pace, pace.